Andiamo a vedere che brisca c'è, siamo tutti tra stevenini, siamo 123. Montecelio molto nominato, che l'Europa ne ha parlato tutta, 380 metri misurati, ma a livello del mare mi risulta Parabondipo, parabondipo, la piazza e Montecelio ha fatto aggiri Chi dà copre de rose e chi de fiori, chi dà copre de rose e chi de fiori L'amore mio la copre dei sospiri Parabondipo, parabondipo, parabondipo Via Non ci andamolo qua Mi chiedessi il pezzo che mi toglie a te Ma Grazie a tutti.